Qua io ho paura, molta paura. Ho molta paura. Sento già le lacrime in chat. Voglio il testo sotto. Traccia numero 6. Buonanotte. Oh, Madonna. Non puoi iniziarmi con sto pianoforte. Fa silenzio in auto mentre guidavo per l'ospedale. Era la terza volta che accompagnavo tua madre. Era giugno, clima mite, visite di controllo. E a quel punto dell'iter non c'era rimasto molto da commentare. La mamma si è ripresa dopo un po', nonostante questo sia uno di quei fatti che fa l'anima pesante. E in genere il dolore passa, serve pazienza. Ma alcuni vengono colpiti con molta meno clemenza. Ti levano la gioia giusto fuori dalla pancia, dopo corri tutta quanto una vita per riacciuffarla. Mi sveglierò domani e tu non ci sarai. Avrei stretto la mia mano sulla sua giugulare per dirgli: è facile ingrassare, facendo la morale alla morale altrui. Ora, tornando a prima, ti avrei chiamato Sveva fossi stata bambina. Non voglio finir solo, ma nemmeno trovarmi a un certo punto a dire amo perché devo. Mi hai dato un bel mal di testa. Chiedermi di noi se hai dei dubbi irrisolti, ti dirò di ciò che è stato che sarà. Ora fai la buonanotte, dormi nei pensieri di papà. Mi sveglierò domani e tu non ci sarai, ma quando cerchi me e cerco te, tu lo sai, dove potrai trovarmi nei miei sogni che poi tu falle far la buonanotte. Merda. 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 Ho un attimo vacillato, lo ammetto. Poi sono riuscito a avere grande corazza e non far uscire niente. No, guarda che te l'ho detto, all'inizio ho vacillato, eh. Lo sapevo, Dio che... Ero preparato, devo essere onesto, ero preparato. Perché avevo visto il documentario, ero preparato. Se non fossi stato preparato, mi sarei messo a piangere come un coglione. Ma giustamente, perché porco scritta così, porco poi non dite, cioè. Chi te lo fa un testo così? Ma dai, ma vaffanculo, ma Dio, ce ne sono di bravi, per carità, ma un testo così, Dio, su un'esperienza poi del genere. Guarda! Guarda! Salva nella tua libreria, ma... buonanotte fino adesso! Camadonna nana! Madonna nana! Incredibile. Incredibile, porco. Che canzone devastante. Ciao, proprio mi ha stroncato le gambe, Dio. Difficile, difficile. Sono molto bravo a trattenermi, no? Difficile farmi emozionare così. Camadò. Sembra tu mi abbia drogato il bicchiere con la macchina nuova.